Papà, ha messo trova la morosetta. Ma chi che la sei? Sei la figlia del panettiere, la Luisa. Ma guarda che lì le tua sorella. Come? Sì, le tua sorella, quella lì. Mia tua mamma anni passati avevo delle divergenze che non si andava d'accordo e poi ci piange se si era dentro in camera. Dopo neanche un mese così il boccia torna a carica, vado a sopare. Papà, ho trovato una nuova morosetta. Ma chi che la sei? Sei la figlia del dottore, del farmacista, la Cinzia. Mi dispiace dirti, ma che lì, guarda che anche lì la tua sorella, sa. Mia sorella, sì, tua sorella, quella lì, e sei una figlia legittima. Anche qui, papà. Guarda, mia tua madre le sta di periodi proprio, guarda che non si andava d'accordo se si scornava, guarda, mi dispiace. E il boccia piange di nuovo, sarà in camera. Passano altri 15-20 giorni, torna a carica, il boccia da sopare. Papà, mi sono trovata la morosità nuova, che bella putela, voglio fartela conoscere, voglio sposarmela, papà. Ma che cara sei? La Marisa è la figlia del veterinario, la Marisa. Guarda che lì è la tua figlia, la figlia illegittima, che lì è tua sorella, anche lì è mia sorella. Sì, anche lì è tua sorella. Piangere che altro, se era in camera e va tutto il giorno dopo a contare a sommare. Mamma, mi viene trovare una morosetta, vuoi portarla a casa a sposarmi del veterinario, la figlia del veterinario e le mie sorelle, la figlia del panettiere, mie sorelle, lei tutte mie sorelle, sono vuole trovarmi una morosetta, mamma, ma sta buono, sta a piangere, porco can, ti può trovarti qui anche te volte, può sposarti qui anche te volte, tanto lui, tuo pare, non è mica tuo pare, sa tu,